10, 9, 8, SD Casazza Calcio, Avanzini Stefano, Longa Mario, Facchinetti Manuel, Caglioni Dario, Angilli Fausto, Adami Luca, Meni Luca, Censi Sergio, Capoferri Stefano, Botti Mauro, Carola Andrea, Quarantini Edoardo, Lucchini Andrea, Crottini Mirko, Cortesi Michele, Edovanti Simone, Beni Pietro, Suardi Simone, Foresti Daniel, Arboglio Luca, Cantamessa Cristian, Gaia Nicola, Rara Paolo, Pezzotta Andrea, Persico Cristian, Moscarelli Marco, Zambiera Giovanni, Cambialito Claudio, Rubio Antonio, Fusini Marino, Nello Lorenzi, Boscarelli Francesco, Cambiali Cattierino, Zambetti Salto, ... ... Grazie a tutti.